Lei si ha portato a questa casa, per te? Padre, va si aver ragione! Ma io non c'entro niente! Non c'entro a prendere con me! Io sogno... Cazzo che va a ballare in colo! C'è facendo i conti! Ma chi è questa bucceria? E' mia! Sento tutta una cosa! E' una vergogna! Io non c'entro niente! Ginetto! Ma chi è questa cacciata? Ginetto! Zio Toto! Vosia c'aveva ragione! Ma c'ho un piccolo problema con il pace del buio! Può lasciare un minuto! Buongiorno! Facelo a buio! Ma che buongiorno è buongiorno, Zio Toto! Chi su buongiorno mi chiama? Ginetto, vado avacchio! Ginetto! Che c'è? Facelo a buio! A me va a fare tutto a fuoco! Zio Toto! Vado avanti! Vado avanti! Veramente no! Si mette sale! Io non bevo niente! Ti lascia meglio! Eh! Esatto! Ginetto! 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 Questa oscenità! Ecco che cosa è successo! Io non capisco, Dico! Ma qual è il problema? Caimelo! Che c'è il problema? Ma vedete che poi mi prendo conto il culto che ho posizionato! Non è conto che ho un pescerito! È un giovanotto! E per questo è vero, padre Lobo! Signorino! Signorino! Va qua! Alleluia! Alleluia! Il Signore è grande! Il Signore è buono! Alleluia! Ma sei bravo! Ma sei bravo! Ma dico, chi c'ha il biglietto di trame in tuo cielo verde, frate? E stare attento! Caimelo! Ma sei entro! Caimelo!